Ciao a tutti, benvenuti in un nuovo video dove voglio mostrarvi 6 vestiti della collezione nuova nuova di Zara. Come sempre ho messo la informazione del prezzo e del sito e la composizione di fabbrica di tutte le vestite che porto in questo video, quindi questo video può essere un guida di vendita e spero possa aiutare qualcuno che vuole comprare online o nella storia, quindi spero che lo abbia piaciuto. Nel primo vestito, sto portando questo bellissimo, multicolored mini vestito con un v-neck e una scuola lunga. Il vestito ha una scuola rinforzata e una raffa rinforzata. Credo che questa scuola sia geniale, perché la scuola rinforzata guarda la collezione, le piazza e il corpo. La scuola che sto portando è una scuola S, credo che è un po' grande per me, quindi provo il XS, ma mi piace molto che il colore è perfetto per il mio tono di pelle. Nel secondo vestito, ho scelto di coprire questa scuola blu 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 blu. Il vestito medio ha i punti frontali con una scuola fronte e è abbastanza fluo. il vestito medio ha un v-neck, le piazza di voluminosi e i punti frontali. the bottom. Sì Sì I think this shirt is more cool with a frontal knot so I knotted it but you can also slip it inside the skirt. Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. In the sixth outfit I'm wearing this snake skin print midi dress with long sleeves, high collar with a tie and an elastic waistband. There is a raffled hem with a frontal slit and I like so much this beautiful snake skin print. I like so much this beautiful snake skin. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In questo outfit I'm wearing this animal print jumpsuit, with a v-neck and spaghetti straps. There is a front knot to the tail and wide legs, but I think the legs are too big, so I don't know if I like it. There is a front knot to the tail and there is a front knot to the tail and there is a front knot and there is a front knot to the tail and there is a front knot to the tail. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti